nuvole nel piatto nuvole nel piatto divora le tue insicurezze corpo di cristallo scolpito da tagli di coltello segni sulla pelle disegni di un passato a ricordarti chi eri Anna non ha fame non vuole mangiare vuole piangere annegare veleno nel bicchiere colmo di sbagli da assaporare Anna scompare dietro un velo di malinconia sacrificata l'impossibile perfezione dell'anoressia